Quindi Davide cingerla vuol, ma... Il crederesti, David, pietoso in atto, a lui si prostra e niega riceverla e accenna e piange e grida che a me sul capo ei la riponga. Oh vista, oh David mio, tu dunque obbediente ancora mi sei, genero ancora e figlio e mio suddito fido e amico. Oh, rabbia, torni dal capo la corona mia, tu che tantosi, iniquo vecchio trema. Chi sei? Chi ne ebbe anche il pensiero? Para! Giovaniccio, pera, David sol, pera, e svaniran con esso sogni, sventure, vision, terrori. Col re sia pace. E sia col padre e Dio. Meco è sempre il dolore. Io men sorgeo oggi pria dell'usato in lieta speme, ma già sparì qual del deserto nebbia ogni mia speme. Omai che giova, o figlio, protrar la pugna, il paventar la rotta, peggio è che averla. Ed abbiasi una volta. Oggi si pugni, io il voglio. Oggi si vinca. Speme, o padre, ripiglia. In te non scese speranza mai con più ragione. Il volto tuo rasserena, io la vittoria ho in cuore. La stanza più queta, in breve noi torneremo. Infra tue palme assiso, lieto tu allora, tua desolata figlia tornare a vita anco vorrai, lo sposo rendendole. Ma che, tu mai dal pianto non cessi? Al mio dolor sollievo sei tu così? Figlia del pianto, va, lasciami, scostati. Misera me, tu non vorresti, padre, che io piangessi. Padre, e chi l'alma in lacrime sepolte mi tiene or, se non tu? Te taci, al padre in crescer vuoi. Saul, Letizia accogli, aura di guerra e di vittoria in campo sta. In quest'alba uno spirito guerriero che per tutto Israel d'espandersi oggi dal ciel discese. Anco in tuo cor, ben tosto, verrà certezza di vittoria. Or forse me, tu vorresti di tua stolta gioia a parte? Me? Piangete tutti, tutto è pianto e tempesta, è sangue, è morte, i vestimenti squarcici, le chiome di cervir si aspergano che questo giorno è finale. A noi l'estremo è questo. Già più volte ve lo dissi. Lui l'aspetto vostro importuno, ognor sue fere angosce raddoppia. E che?
Lasceremo noi l'amato genitor nostro? Al fianco suo tu solo starti pretendi? E che in tua mano? Abner! Questi sono sangue mio, non lo sai? Taci. Rimembra. Ah sì, noi siamo tuo sangue e per te tutto il nostro sangue ad Arsian presti. Padre, ascolto io forse i miei privati affetti quando io lo sposo a te richiedo. Il prode tuo difensor, d'Israele la forza, l'alto terror dei Filistei ti chiedo. Nell'ore tue fantastiche di noia e i tuoi funesti pensieri di morte, David, forsei, non ti porgei a sollievo col celeste suo canto, ordi. Non erai quasi raggio alle tenebre tue. Ed io? Tu sai se un brando al fianco io cinga, ma ov'è il mio brando? Se i sonanti passi del guerrier dei guerrier norma non danno ai passi miei, si parleria di pugna se David qui, vinta saria la guerra. Scorsa etade. Di vittoria lieti, miei gloriosi giorni. Ecco, schierati, mi si appresentan gli alti miei trionfi. Dal campo io riedo, d'onorata polve cosparso tutto e di sudor sanguigno, infra l'estinto orgoglio, ecco, io passeggio e al Signor laudi. Al Signor, io. Che parlo, ferro agli orecchi alla mia voce, Dio. Muto è il mio labbro. Dov'è la gloria, dove? Dov'è dei miei nemici estinti il sangue? Tutto avresti in David. Ma non è teco quel David, no. Dal tuo cospetto in bando tu il cacciavi. Tu spento lo volevi. David, tuo figlio. L'opera tua più bella, docile, modesto, più che un lampo ratto nell'obbedirti ed in amarti caldo più che i propri tuoi figli. Oh, padre, lascia. Il pianto. Oimè. Sugli occhi stanchi. Al pianto inusitato, or chi mi sforza? Asciutto, lasciate il ciglio mio. Meglio sarebbe ritrarti, o re, nel padiglione. In breve, presta a pugnar la tua schierata possa, io mostrerotti. Or vieni e te convinci che nulla è in David. La innocenza tranne. David. Oh, cielo. Che festi? Audace. Padre. Padre, è il mio sposo e tu me il desti. David. Saul, mio re, tu questo capo chiedi, già da gran tempo i cerchi. Ecco, io te reco. Troncalo, è tuo. Oh, David, un iddio parla in te. Qui mi t'adduce oggi un iddio? Sì, re, quei che sol Dio. Quei che già in el a me timido ancora inesperto garzon spingeva a fronte di quel superbo gigantesco orgoglio del fier Goliatte tutto aspro di ferro. Quel Dio che poi sull'arme tue tremenda vittoria accumulava e che in sue mire imperscrutabil sempre
dell'oscuro mio braccio a luci d'opre valer si volle. Or sì, quel Dio mi adduce a te con la vittoria. Or, qual più vuoi, guerriero o duce, se son io da tanto, abbimi. A terra pria cade il nemico, sfumino al soffio a pilonar le nubi che al soglio tuo si ammassano d'intorno. Men pagherai, poscio Saul, con morte. Né un passo allora, né un pensier costarti il mio morir dovrà. Tu, re, dirai, David sia spento e uccideranmi tosto. Abner. Non brando io cingerò né scudo. Nella reggia del mio pieno signore a me disdice ogni arme, ove non sia pazienza, umiltade, amor, preghiere ed innocenza. Io deggio, se il vuol Dio, morir qual figlio tuo, non qual nemico. Diemmi l'esser Saul, Saul me il toglie, per lui s'udia il mio nome e il lo disperde. Prode parli e prode fusti, ma di superbia cieco osasti poscia me dispregiar, sovra di me innalzarti, furar mie laudi e ti vestir mia luce. Tu, magnanimi, ciò non levi. Di te cantavan d'Israele le figlie, Davide il forte, e i suoi mille abbatte Saul, suoi cento. Ah, tu mi offendesti, Davide, nel più vivo del cor, che non dicevi Saul nei suoi verdanni altro che i mille. Le migliaia batteva, egli e il guerriero, ehi, mi creò! Ben io il dicea, ma questi, che del tuo orecchio già tenea le chiavi, dicea più forte, egli è possente troppo, David, di tutti in bocca in cor di molti, se non l'uccidi tu, Saul, chi il frena? Con minorarte verità più assai, Abner, al re, che non dicevi, a David troppo è miglior di me, quindi io l'abborro, quindi lo invidio e temo, e spento io il voglio. Pellone, il dì che di soppiatto andavi co tuoi profeti a sussurrar consigli, quando al tuo re segreti lacci infami tendevi, e quando a Filistei nel grembo ti ricovravi, e fra nemici impuri, profani di traendo, ascose a un tempo pratiche ogni or fra noi serbavi. Or questo dissi io forse, o il festi tu? La prima, chi più di me del signor nostro in core ti pose a farti genero, chi il mosse? Abner fu solo. Io fui. Davide in sposo io dal padre l'ottenni. Io il volli. Io, resa di sue virtuti. Egli il sospir mio primo, il mio pensier nascoso, e la mia speme era, e il sol, la mia vita. In basso stato anco travolto, in povertà ridotto sempre al mio cor, giovato avria più David, con gli alto re cui l'Oriente adori. Ma tu, David, negar, combatter puoi d'Abner le accuse? Per me risponda questo, già al lembo del regal tuo manto, conosci il tu? Prendi, il raffronta. Dammi, vecchio è mio, non liego. Onde l'hai tolto? Di dosso a te, dal manto tuo, con questo mio brando io stesso, io lo spiccai. Sovvienti, Ben Gad. Là dove tu me proscritto
barbaramente perseguivi a morte. Là, trafugato senza alcun compagno nella caverna che dal fonte a nome io m'era. Ivi, tu solo, ogni tuo prode lasciato in guardia alla scoscesa porta, su molli coltri, in placida quiete, chiudevi al sonno gli occhi. O cielo, tu, pieno l'alma di sangue e di rancor, dormivi. Vedi, se il Dio possente a scherno prende di segni umani, ucciderti a mia posta e me salvar potea per altra uscita. Io il potea. Quel tuo lembo assai tel prova. Tu re, tu grande, tu superbo, in mezzo a stuol d'armati, ecco ti manda il vile Giove in proscritto. Abner il prode, ov'era? Dov'era allor? Così tua vita e guarda serve al suo re, così. Vedi in cui posto hai tua fidanza e in chi rivolto hai l'ira. Mio figlio, hai vinto! Oh, padre! Oddì, felice! Oh, sposo! Hai vinto. Appena dal convito or sorge il re, ch'io vengo a cenni tuoi. Parlarti a solo io volli. Udir vuoi forse della prossima pugna? E dirti a un tempo che me non servi, ma che entrambi al pari popol nostro, il nostro re, l'eccelso Dio di Israel, serviamo. Io pel re nostro, del di cui sangue io nasco, in campo il brando sanguinoso rotai, già pria che il fischio ivi ti udisse di sua fionda. Il sangue del re non scorre entro mie vene, a tutti noti sono i miei fatti, io non li vanto. Abner li sa, ma nell'oblio sepolti sien pur da te, sol ti rammenti i tuoi. Emulo di te stesso oggi tu imprendi a superar solo te stesso. Il duce io mi credea finor, David non vera. Tutto ordinar per la vittoria, quindi osai, s'io duce esser potessi or lodi. Intorno a noi, Tabore ad austro giace per lungo in valle di Filiste il campo. Folte macchie ad Atergo ed alti rivi munito in fronte. All'oriente il chiude non alto un poggio di lieve pendio per esso, ma di scabro irsuto dorso all'opposto salire. Un'ampia porta s'apre fer monti all'occidente, donde per vasto piano infino al mar sonante senza ostacol si varca. Ivi, se fatto ci vien di trarvi i Filistei, fia vinta da noi la guerra. E dopo ciò da pria finger ritratta, in tripartita schiera, piegando noi da man manca nel piano,
Giriamo in fronte il destro loro fianco. La schiera prima il passo affretta e pare fuggirsene. Rimane la seconda, lenta dietro, in scomposte e rade file. Certo invito ai nemici. Intanto scelti i più prodi dei nostri, il duro poggio soverchiato anda all'oriente e a Tergo riescon sovra il rio nemico. In fronte, dalle spalle e dai lati, eccolo, è chiuso. Eccone fatto aspro macello intero. Saggio e prode tu al pari. All'ordin tuo nulla cangiar Abner si debbe. Io laudo virtude ov'è. Sarò guerrier, non duce. E alla tua pugna il mio venir null'altro aggiungerà che un brando. Il duce è David. Di guerra il mastro è David. Chi combatte fuorché egli mai? Chi men dovria mostrarsi invido? Abner, poiché valco tanto. Ottimo, ovunque io il miri ai tuo disegno. Jonathan ed io, di qua, verso la tenda di Saul schiereremci. Oltre, ver l'orsa, us passerà. Sadoc con scelti mille salirai giogo e tu coi più terrai della battaglia i corpi. A te si aspetta, loco e primiero. E te, perciò vi pongo. Ascende il sole ancora. Il tutto in punto terrai tu intanto. Ma non so d'antrombe, finché al giorno 4 ore avanzi in sole. Spira un ponente impetuoso, il senti. Il sol negli occhi e la sospinta polve, anco per noi combatteranno da sera. Ben dici. Or va, comanda. A te, con basse arti di corte che ignorar dovresti, pregio non tordi, capitan, cui merti. Astuto è l'ordin della pugna, ed alto. Ma il provveder di capitan che giova, se i de soldati il cor non ha, ciò solo ad Abner manca, e a me il concede il Dio. Sposo, non sai, la lieta mensa il padre sorgeva appena Abner per lui si trasse un istante parlavagli. Io m'inoltro e gli esce. Il re già quel di pria non trovo. Ma pur che disse? In che ti parve? Egli era dianzi tutto per noi. Con noi piangea, ci abbracciava vicenda e da noi stirpe si va augurando di novelli prodi quasi alla sua sostegno. Ehi, più che padre parea nei detti, or più che re mi apparve. Deh, pria del tempo non piangero, sposa. Saul è il re, farà di noi sua voglia. Sol che non perda oggi la pugna, il crudo suo pensier contro me doman ripigli. Ripiglierò mio stato abietto, il duro bando e la fuga e la fannosa vita. Vera è solo mia morte, e mi lasciarti, e dovrò pure. Ai vana speme, in fauste nozze per te, Gioconda il regio stato altro sposa te dava, ed io te il tolgo. Misero me, né d'ampia prole lieta padre puoi far, me, tuo consorte errante, fuggitivo sempre. Ma no. Divisi più non saremo. Dal tuo sen strapparmi ognuno ardirà. Non riedo io no più mai a quella vita orribile che io trassi priva di te. Ma abbia il sepolcro innanzi. In quella reggia del dolor io stava sola piangente i lunghi giorni. E l'ombre l'aspetto m'adducean d'orrende larve. Or sopra il capo tuo pender vedea del crudo padre il ferro e udia tue voci dolenti, lacrimose, umili tali da trar dal petto ogni più atroce sdegno. E sì, l'acciar pur ti immergeva in core il barbaro Saulle. Or, tra segreti avvolgimenti di negra caverna,
Vedea di far di dure se il ciletto, e ad ogni picciol moto il cor balzarti tremante, e in altra ricovrarti, e quindi in altra ancora, né ritrovar mai loco, né quiete, né amici, e gro ansio stanco. Le angosce, i dubbi, il palpitar mio lungo possio ridir. Ah no, non ti lascio mai più. Mi strappi il cor. Beh, cessa. Al sangue e non al pianto questo giorno è sacro. Purcogge inciampo al tuo pugnar non nasca. Per te non temo io la battaglia. Hai scudo di certa tempra, iddio. Ma temo cogge dal perfido Abner. Impedita o guasta non ti sia la vittoria. E che? Ti parve dubbio il re d'affidarmi oggi l'impresa? John udì, ma forte accigliato egli era, e sussurrava non so che in se stesso, di sacerdoti traditor, di ignota gente nel campo, di virtù mentita, rotte parole, oscure, dolorose, tremente, a chi di Davide consorte e di Saulle figlia. Eccolo. Si oda. Giusto è Dio, te. Soccorri oggi il tuo servo. L'empio confondi, il genitor rischiara, salva il mio sposo. Il popolo tuo difendi. Te vieni, amato padre. Ai tuoi pensieri da tregua un poco. Or l'aura aperta e pura ti fia ristoro. Vieni, alquanto siedi tra i figli tuoi. Che mi si dice? Padre. Chi siete voi? Chi d'aura aperta e pura qui mi parlò? Questa è caligi indensa, tenebra sono, ombra di morte. Vedi il sol d'intorno cinta di sangue ghirlanda funesta. Lugubre un pianto nell'aere si spande. Dio d'Israello, or la tua faccia hai tolta dal re Saul così. Lui, già tuo servo, lasci or così dell'avversario in mano. Padre, hai la figlia tua diletta al fianco. Se lieto sei, lieta pur ella, e piange se piangi tu. Ma di che piangere ora? Gioia tornò. Davide, vuoi dire? No. Davide. E perché non mi abbraccia anche i tuoi figli? Ma padre, addietro or mi tenea temenza di non t'esser molesto. Ma nel mio cuore perché legger non puoi? Son sempre io teco. Tu di Saul ami la casa dunque? Sì, io l'amo. O cielo, dagli occhi miei pupilla, Jonata egli è. Per te periglio al mondo non conosco né curo. È la mia sposa. Dica se può, che io non potrei, di quanto, di quale amore io l'amo. Eppur te stesso